Visto bimbo che a te, ma chi ti ringrazia la parola di scesa la cena, eh?
I sensi proprio che erano venuti, tornavamo a chiamare, no, quando paga. Ma lo dico, non può, no, no. Te l'ha andato, no, non può, quando sei nato. E parte lei, no. Sono strunza. Vedi, Dani. Ma tu può, sei sancerato. Da una settimana, tu puoi innamorare. E più tardi, da te, fammi capire che mi posso innamorare. Mi posso innamorare da un minuto. Ma non sei, un anno. Non mi intendo, ma che sei tu che ci dici a me, te? Io staccio solo io quando aspetta un amore. Basta un gesto. Perché un cuore non vede, un cuore sente, capito? E tu che sei sti cose, mi sa. Poi, lasciami stare. Questa reazione dove sono, ne esci fuori cara. Solo perché ne avevi detto che su... che potrei prendere la foto. Io fosse la tua vita mia. Perché devi dire te? Ma io andavo a fermare una roba di lena, non esco a conoscere più, come ci ha fatto? Se tu sei scena fuori da casa, perché? Se non mi scorre. Invece di essere così in casa, lei. Ma così fai, così tratta gente. Lo deve per nulla, basta. Ogni notte torna a vita la sua. Ecco, non è per questo. Ma che è passato con quello cinella che ti è morto? Usciamo dalla situazione. Ma perché mi piglia da me? E poi? Che li invita a casa tua, e non mi trova, mi fa piacere. Faccio conoscere i compagni miei, meno con l'aereo, meno con il treno, meno con la macchina, ma basta che viene. Tutto entusiasmo, non è più niente. Tutto stronzato, una vita in giro. Non ti piace quello che si cosa. E che te ne lo ti fa? Stava bello e buono. Mi lasciano là, parla solo a me il telefono. Almeno non lo fanno uscire. Ma non credi? Poi con tutta calma si è tornato. E da gitto. Però mi guarda una cosa. Tu non mi a me. Che te lo cuore veramente. E ti dice che te la prova. E tu non trovi giù, capito? E tu abbia una guerra. Poi hai fatto venire la tua terremoto di Messina, eh? Basta, ma te non ti sopporti più. Attacca questo telefono, a te. E ci non me ne dici, pesce la vita mia, non sopporto più. E capito? Da questo che sta, mi ha attaccato l'erba. Mi ha lasciato un manuscello. E ora te lo stai partendo, senza manco mi dicevo un attimo. A vita, va a te, non ti dici. Va a te. E non hai bisogno della vita a tutti. Meglio non da nessuno. Che ti fa vita, una persona come te, tutto questo poi, perché non tu volevo niente. Ricordo la prima volta che vidi la neve. Avevo 5 anni. Ricordo la piazza del mio paese innevata. E la statua che ricordava i caduti in battaglia. Ferma. Con il suo cucino, ricoperta, invasa da quella estranea, da quella sconosciuta. Lei che aveva sempre dominato la piazza, ora doveva arrendersi
a quelli animali più forti di lei. Ricordo mio nonno che mi prendeva per mano tra quelle piccole stradine e che mi sollevava per pulire i vetri con dei vecchi giornali. Ricordo che con mia zia feci per la prima volta un pupazzo di neve. Era la prima volta che vedevo la neve. Non so se ci vuoi aggiungere.
Le lascio senza parole. Non amate cieco. Ma se vista sapere, povero sono pronto a tutti, a nascondere, ti fa bene proprio. Perché ti faccio strascine, capite? Che gli avete da pigli. Ti piglia finto, ti piglia in mappallo, capito? Annaccia la volta. A questo vino, niente da meno sta facendo scifone cagato. Ma perché mi avvicinano? Come maniera assassina. A questo chiama pure la polizia, fa meraviglia. Uno dice una bella cosa. E scifone cagato. Ma che cazzo deve? Non va a te arrivare là. Come capito? Perché non va a te? Questa è una cosa. Noi siamo responsabili di persone che ci hanno bene. Hai capito? E tu non puoi trattare gente come fai tu. Scusi, vorrà poi che non comincia mai da lei, grazie. Darle futilità, liberazione. Dalle inettitudine, liberazione dai preconcetti, stabilire delle priorità, recuperare la semplicità, capire me stesso attraverso l'osservazione della natura. Nuovo ordinario! Cara amica mia, pensa. Che dolce fantasia, poter andarcene laggiù, dove a meraviglia tutto ti assomiglia. Da quegli ombrosi cieli un sole se trapeli, sparge un misterioso incanto, come i tuoi occhi quando brillano nel pianto. Mobili legati da un lungo lavoro di anni, adorneranno la nostra stanza. Si unirebbe l'odore di ogni fiore nell'ombra della sua essenza. Guarda sui canali, spiegati al sonno dai velieri dall'estro vagabondo, per far pago il tuo cuore di ogni svago, sono venuti da ogni confine del mondo. Thank you.
Dio succede a loro per legami di sangue. Ho una teoria sul governo e sulla politica. Chi governa lo Stato deve tenere le barre dritte e non avvicinarsi alla politica sana. Chi predilige il proprio bene al bene di tutti ha il mio disprezzo. Io governo questa barca e imbarco cittadini. È così che renderò grande Tebe. Thank you.
più nella nostra città. Vorrei sapere se abbracci prima di andare a dormire. Vorrei sapere a chi vuoi bene. Chi sono i tuoi amici? I loro nomi! I loro nomi! I loro nomi! Attenta! Cervelli più ferigni ti spezzano! Sotto il fuoco si scheggiano! I servi devono stare sotto! Tu conduci di là e disobbedito! Ora basta! Ora basta! Sembrate tanti arcieri! Venite qui! In casa mia! In casa mia! Vi svendete per loro l'India! Per loro! Mercenari! Mercenari! Ah, anche se le acque di Zeus tirassero quel cadavere, voi non lo seppellireste, solo per i soldi, per i soldi! Ah! Io non seppellirò quell'uomo. Guarda la pioggia attorno a noi. Non pensavo che cambiassero così in fretta le stagioni. Eppure sono rimasto lì a guardare una persona che somigliava a te. Anche se sapevo che non eri tu. Immaginavo come si chiamasse. Immaginavo se si fosse anche lei innamorata. Rimanendo lì, immobile, guarda la pioggia attorno a noi, non senti? Lo scroscio della pioggia. E noi ad abbracciare con le braccia tese chi non è noi. Non pensavo che cambiassero così in fretta le stagioni.
Cercare qualcuno che vuole venire con noi, che vuole venire a
senza il timore di dover raccontare il proprio dramma, perché il nostro dramma diventa il nostro dramma, è la nostra gioia, la nostra ricchezza, per dire che il nostro dramma diventa il nostro punto di forza. E allora mi ritrovo con Sergio, lì, fermo, immobile, con un trucco, e mi ritrovo ad invidiarlo perché voglio essere come lui. L'uomo ordinario non è libero, né nella sua vita, né nelle sue manifestazioni di umore. Non può essere ciò che vorrebbe essere, e non è ciò che crede di essere. Uomo che non è disonante. La parola uomo significa corona della creazione. Ma questo nome si addice davvero all'uomo contemporaneo? La verità è che l'uomo, avendo la possibilità di acquisire ogni dato dell'universo, è davvero la corona della creazione. Ma per esserlo deve essere prima un uomo. E per esserlo bisogna innanzitutto lavorare con perseveranza instancabile e con l'impulso di un desiderio inestinguibile di tutte le parti distinte e indipendenti che costituiscono la nostra presenza generale, cioè con un desiderio proveniente simultaneamente dal pensiero, dal sentimento e dal nostro istinto organico. Lavorare per acquisire una conoscenza completa di noi stessi, lottando senza tregua contro le nostre debolezze o soggettive.